5, 4, 3, 2, 1, vai, 100, al bivio destra 1, 100 sinistri, palo destra 5, 50 destri, sinistra 5 piena, sconnessa, per destra 5, 50, sinistra 4 apre, scivola in destra 4, apre lunga su dosso, 200 su dosso, molta attenzione ai cartelli scende, sinistra 1, sinistra 1, due tempi, subito tornante destro, per sinistra 4 meno, in destra e subito tornante sinistro, 50, spigolo destra 2, in sinistra 4, taglia sporco, scompone, 50, vista tra case, tornante destro, largati bene, 50, tornante sinistro, al palo, occhio interno, 50, inversione destra, leva, per sinistra, subito destra 4, per sinistra 5, esce su dosetto, per al cartello, sinistra 4, lunga, in 4, lunga, in destra 100, cartello, destra 4, più, indosso, in sinistra 5, taglia fidati, in destra 5, 100, ritardo alla casa, destra 4, lunga su dosso, per sinistra 5, sporca taglia, per destra, sinistra 4, più, destra sinistra 4, più, e al rail sinistra 4, meno, taglia sporca, 20, ritardo a destra 3, no, in destra 4, pela, 50 su dosso, dritto, cartelli sinistra 4, taglia, in destra, in destra, e alla chiesetta, sinistra 4, su dosso 2, tempi, attenzione, taglia al secondo, subito viri, destra 3, taglia sporco, qui occhio, in destra 3, taglia sporco, e subito sinistra 3, taglia, per destra, subito inversione destra, sporca, muretto in uscita, poco leva, 50 su dosso, bravissimo, sinistra 5, subito, dosso sinistro, anche qui da qui molta attenzione, chiesetta scende, sacrifica, ritarda, destra 3, lunga, taglia sporca, rotaie, qui molto occhio, e dopo dosso, destra 4, lunga scompone, 50 sconnessi, attenzione, a rail, destra 3, in sinistra 3, e un 3, in sinistra 3, per attenzione, destra 2, su dosso, taglia sporco, in sinistra 4, per sinistra 3, taglia molto sporco, attenzione, attenzione, 3, taglia molto sporco, in destra, 150, sinistra 5, fidati, 50, sinistra 4, butta fuori, pela, 50, pini, sinistra 4, meno lunga, e un meno lunga, subito allo stop, destra 2, subivio, 100 sconnessi, occhio, file staccionata, sinistra 4, in inganna, ultimo palo, ritarda, a destra 1, no subivio, è sporco, molto occhio, ai bivi soprattutto, 50 sinistri, tornante destro, in sinistra 2, in destra 3, taglia, in sinistra 2, in sinistra 2, per dosso destro, in destra 3, e attenzione, subito, cartello, sinistra 1, subivio, 50, su dosso, attenzione, destra 4, scende, per sinistra 5, su dosso, sconnesso, attenzione, staccata, sinistra 3, lunga, sporca, 3, lunga, sporca, subito, ritarda, dosso in destra 3, in destra 4, in sinistra, e subito, attenzione, dosso in destra 3, qui, attenzione, sinistra 3, taglia, sporco, in, iaia, in destra, subito, dosso in destra 2, butta fuori, subito, dosso in destra 2, chiude, in dosso destro, e subito, sinistra 3, occhio qua, sporco, taglia, per occhio, doppio, doppio, dosso in destra 3, per, destra su dosso, e subito, subito, dosso, dritto, scompone, al palo, destra 4, meno, è un 4, meno, 50, cartello, sinistra 3, subito allo stop, inversione sinistra, 50, sinistra 6, 100, vista, sinistra, in destra 5, in sinistra 4, lunga, e finerei, in destra 4, taglia, sporca, in 4, taglia, sporca, subito, sinistra 4, taglia, sporca, in destra 5, 150, fine rail, sinistra in destra, in sinistra 5, attenzione, sacrifica, ritarda, stacca, destra 2, subivio, molto sporco, taglia, in sinistra 5, occhio, per, sinistra 4, in sinistra 2, pela, subito, stai largo, inversione destra, stretta, leva, manigliata, 100, sinistra 4, meno, non ti agitare, concentrato, ritarda, sinistra 4, meno, e ritarda, a destra 3, meno, scompone, subito, sinistra 4, subito, subito, ai cartelli, inganna, dosso, in destra 2, scende, 100, sconnessi, attenzione, sinistra 4, scompone, griglia, qui scompone, in sinistra 4, più, per, scompone, per sinistra 5, su dosetto, scompone, 50, palo, sinistra 5, 50, destra scompone, in palo, sinistra 5, meno, e un 5, meno, subito, sinistra 4, più, 100, sconnessi, attenzione, in staccata, destra 4, subito, sinistra 1, subivio, bene dentro, in sinistra 5, taglia, in destra 4, in sinistra, in sinistra, taglia, 100, sinistra 5, lunga, al paletto, diventa 3, taglia, al paletto, diventa 3, taglia, subito, inversione, destra 1, subito, sinistra 3, no, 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 vai, per destra 4, lunga, taglia, in sinistra 3, meno, occhio, rail, 3, meno, occhio, rail, occhio.